Basta! A tenercela stretta A tenercela stretta Buonasera a tutti Buonasera, buonasera a tutti, grazie Che tu sia benedetto, che tu sia benedetto, che tu sia benedetto, che tu sia maledetto Benedetto, tutti benedetti Benedetti Cabani, salutiamoci bene Ciao, Fiorella Ciao, ciao Ah, ok, un bacio No Namaste Ego ti absolvo, Cabani Grazie, grazie Tienici, tienici Grazie No, mi dispiace, mi dispiace essere entrata così all'improvviso, non vorrei aver interrotto un'emozione Stavi per cantare? In realtà Fiorella sì Ah, vabbè, allora tutto a posto, dai, tutto a posto No, ma la musica va bene tutta, eh, c'è posto per tutti alla fine, vero o no? C'è chi canta l'impegno, chi racconta il paese, chi canta la denuncia e chi fa ballare la scimmia, insomma, tutti Tutti, tutti, c'è posto per tutti, per tutti che ha posto Poi c'è, c'è Battiato, c'è Fossati, c'è un francese, un tedesco e un Gabani Faccio da schiarci Grazie Fiorella, grazie No, ma non ce l'ho a volte per Sanremo Figurati, guarda Gabani, citando un mio amico, perdona loro perché non sanno quello che cantano, capito? È così, è così È giusto Fiorella, hai perfettamente ragione Eh, ma chi ci pensa più a Sanremo, chi ci pensa più, ma dai, su, alla tua vittoria Quanto sarà passato ormai, 98 giorni, ora più, ora meno, un minuto più, un minuto meno Ma capita, Sanremo è così, è nazionale popolare, dai, tu ti metti in gioco e poi vincisci a Gabani Sti baffetti inutili Sanremo? Eh, no, ma vincere Sanremo In realtà mi dispiace Ma figurati, ma sfigurati, sfigurati Guarda, vincere, vincere Sanremo è un momento importante, eh, alla fine della carriera, sì, sì Perché io penso, sai a chi penso? Ai Gialis, a Gio di Donno Grazie Fiorella Eh, a Povia Ecco, io ti auguro con tutto il cuore lo stesso percorso, Gabani Lo stesso percorso Grazie Fiorella, grazie Grazie, grazie con tutto il cuore, ti ringrazio molto E grazie a Karma, grazie, va Senti Un po' su So che t'hanno finalmente mandato a quel paese, no? Eh sì, a Kiev Eh, hai visto, sabato t'hanno mandato a Kiev, sì, bravo Ma che manifestazione era? Quella per la pace, quella per i diritti o per l'amore? Perché sai, Gabani, io ero tutte e tre, ma non t'ho visto Ma no, ma era l'Eurovision Song Contest, è una cosa importante Ah, la pagliacciata anche lo sasso No, ma vabbè, Vision One Has Gaps One Has Gaps È così Ma fai bene a preferire l'inglese all'italiano Anche perché inizierai pure con Francesco Ma non finisci con De Gregori, capito? Quindi, ti piacerebbe, dai Hai perfettamente ragione, Fiorella È giusto così Ma è giusto così, guarda Io vinco il premio della tritica Tu sei nazional popolare e te fanno fare queste cose, dai, così Bah no, ma è una cosa importante l'Eurovision Perché te ci hanno mandato a te l'Eurovision Visos Fans in the World? Eh, perché ho vinto Sanremo Chi vince Sanremo di diritto va là, Fiorella Mi dispiace Vabbè, comunque esisti, eh? Vabbè, e come ti sei classificato? Un bel sesto posto Che sia benedetto! Per quanto assurda e incoerente Ti sembri la vita è perfetta Guarda, a mani vuote, povero Cabani Ma in realtà, Fiorella, in realtà mi dispiace contraddirti Però in realtà, insomma, mi hanno dato il premio della critica Che sia benedetto te e tre quarti della palazzina tua Ma ma ti ci abituerai, Cabani? Ti ci abituerai invece? Grazie, Fiorella Ora scappo, Francesco È un complimento Devo dare l'acqua ai premi tempo Guarda, se lui per te Vai, ma scendi? No, no, solo il 15 d'agosto Ah, ecco Ciao, Fiorella Ciao, ciao Ah! Francesco Lo sai che ti saluta? Sì Fossati Grazie, Fiorella Che sia benedetta Fiorella Mannoia Francesco Cabani La presa bene La cosa di faremo la presa bene Allora Sono pronto? Sono pronto Ho preso proprio il costume Per quella cosa lì Me la metto Cioè, di là tutto Sono pronto Ma contento Perché anche a caso ho avvisato Vai, pronti Ma non sei aggiornato Perché io, guarda Non la faccio più questa cosa Io dall'Eurovision Non l'ho promesso Non la faccio più Nooo Mi dispiace È un peccato È un peccato Guarda che io Io la farei perché secondo me piace Però se non va bene Ma no Giusto Via, via Via, via Via, via Via, via Via, via Non c'è nessun problema È giusto Giusto Facciamo un applauso È il primo studio Descimmiato D'Italia Grazie Descimmiato Di studio Tutti gli studio Giusto Giusto Mi sembra giusto Sono d'accordo con te Bravo Bella iniziativa Bella iniziativa Grazie Senti E quindi cosa canti Canto un brano che si intitola Tra le granite e le granate Allora vado a vestirmi da granita C'ho l'abito da granita Sarebbe fantastico Vado di là Speriamo non si sia squagliato Va Speriamo io Perché quello da granata Non me lo fanno entrare La sicurezza Capito Credo subito Metto Metto la cannuccia Come preferisci Ma a gusto tuo Vado io Vado io Tu parti Io mi butto dentro Come un solo uomo Sei mai a secondo ritornello A secondo ritornello Arrivo Mi riconosci? Sono quello vestito da granita Va bene Francesco Capagni Grazie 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 Oggi il paradiso Justa la metà Dice il venditore Di felicità In fuga dall'inferno Finalmente il viaggio La tua vacanza In un pacchetto In maggio Foto di gruppo Sotto il monumento Turisti al campo Di concentramento E sulle spiagge Arroventate Lasciate il mio speranza Voi che entrate E state Na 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 Di dove siete? Com'è che state? Ci state bene? E state Marcelle risudate In cora nei musei Hotel di lusso Nei villaggi del Big May Mente sana E corpo fattigente Antologia della vacanza intelligente Da tua vita a largo Da una vita intera Fischia il vento E durla la buffella Tra le granite e le granate Lasciate il mio speranza Voi che entrate E state Na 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 E state, ci state bene, e state, eppure non partiamo mai, ci allontaniamo solo un po', diamo alla vita un'ora, perché al ritorno sembri nuova, davvero non andiamo mai, oltre le nostre suone, muovi il passo, tieni il tempo, gira come gira il vento. E state, ci state bene, e state, eppure non partiamo mai, ci allontaniamo solo un po', diamo alla vita un'ora, perché al ritorno sembri nuova, eppure non andiamo mai, oltre le nostre suone, muovi il passo, tieni il tempo, gira come gira il vento. Dietro alle spalle, un morso di felicità, davanti il tuo, ritorna la normalità, lavoro e feste comandate, lasciate ogni speranza voi che entrate. Grazie. Siete, com'è che state, state bene e state Grazie